Buongiorno a tutti e bentornati sul mio canale. Oggi vi mostro un metodo che ritengo piuttosto rivoluzionario, che consente di lavorare a uncinetto tunisino usando due colori, ma in piano, dunque non in tondo, e senza dover tagliare i fili alla fine delle fasi di andata o di ritorno. Questa infatti è una delle caratteristiche forse più antipatiche della lavorazione a uncinetto tunisino, ovvero gli effetti cromatici che il tunisino produce usando uno o più colori sono splendidi, ma indipendentemente dal fatto che si cambi colore alla fine della fase di andata o di quella di ritorno, bisognerà sempre tagliare il filo, perché si troverà in qualche modo dalla parte sbagliata del lavoro, no? Tra virgolette. Questo quando si lavora in piano. Questo implica che una volta finito il progetto ci troveremo con una miriade di codine da affermare e sistemare. Quindi un vero delirio. Col metodo che vi mostro oggi invece riusciremo a evitare del tutto la formazione delle famigerate codine. Ma cominciamo! Allora, eccomi qui. Sapete che di solito io mi porto avanti col lavoro e faccio la prima riga, ovvero la riga di base che di solito è standard, è la stessa per tutti i tipi di punti. In questo caso però io ho fatto la riga di base ma solo fino alla fase di andata. Come vedete ho tutti i miei punti ancora sull'uncinetto, ancora da scaricare. In questo caso sono 15, ma questo è indifferente visto che andremo a fare il punto semplice che non ha multipli specifici. Dunque io col mio colore diciamo principale, che è questo giallo, ho fatto una catenella di 15 punti, ho caricato tutte le asole, tutti i punti sull'uncinetto prendendoli dalla barretta posteriore e ora vado a scaricarli, ma per creare il bicolore io vado a prendere un altro colore, un altro filato e la vado ad attaccare qui. Quindi io prendo questo marrone, violaceo diciamo, e lo attacco qua in fondo e vado a fare la fase di ritorno con lui. Quindi passo prima attraverso una sola asola, come sempre, poi carico il filo sull'uncinetto e passo attraverso due asole contemporaneamente, che a questo punto saranno una di un colore e una dell'altro colore. E attenzione, ripeto questo secondo movimento, ma mi fermo quando mi trovo con due asole sull'uncinetto e non una sola come al solito. E dunque mi fermo a questo punto. Mi trovo con due asole sull'uncinetto, una di un colore, una dell'altro, ma questo è indifferente. Ora quello che faccio è andare a prendere il mio colore principale, che è il giallo, che si trova qua e che nel metodo classico avrei dovuto tagliare, e lo porto verso avanti e chiudo la fase di ritorno con esso, ok? Così. In questo modo io mi trovo con il filo principale sull'uncinetto. Ovviamente tiro un po', aggiusto la tensione, in modo che questo filo che io mi trovo dietro nel colore principale sia abbastanza lento, diciamo, cioè non troppo teso né troppo lento, in modo che non mi cambi la tensione della mia riga. Ora quello che io faccio è questo. Io continuo a lavorare con il mio colore principale a punto semplice, porto, mentre lavoro però mi porto dietro e lavoro sui fili, sia quello che ho creato adesso portando il filato principale davanti, quindi questo lento, che quello nel secondo colore, me li porto dietro mentre faccio la fase di andata e vi faccio vedere come. Dunque io me li tengo qui, i due fili che mi devo portare dietro, e il filo col quale devo lavorare ovviamente rimane in questo modo, come lo tengo io. Allora abbiamo detto punto semplice, inserisco l'uncinetto sotto la prima barretta verticale e passo sopra l'uncinetto, con l'uncinetto sopra ai due fili che mi sto portando dietro, molto tranquillamente raccolgo il filo e faccio il mio punto semplice, il primo. Il secondo punto semplice invece faccio così, lo vado a fare, ma la testa dell'uncinetto questa volta passerà sotto i due fili che mi sto portando dietro, vedete? Quando vado a raccogliere il filo, che quindi passerà sotto. Raccolgo il filo e lo porto sull'uncinetto e in questo modo i miei due fili vengono lavorati
dentro, cioè vengono racchiusi nella lavorazione mentre lavoro. Quest'altro punto lo vado a fare, passo sopra ai 2 fili e faccio il mio punto. Quello successivo passo sotto. Quindi alterno queste 2 fasi, questi 2 movimenti, in modo da catturare in un certo senso i miei 2 fili di troppo, quelli che mi porto dietro, me li catturo nel lavoro. Quindi in questo passo sopra e quello successivo passo sotto. Ovviamente, man mano che procedo e che divento pratica di questa lavorazione, io non ho più bisogno di stare a pensare, no? Sopra sotto, ma diventa una cosa abbastanza automatica. Ecco qua, sopra, sotto, sopra, sotto, sopra, sotto, questo è sopra e l'altro è qui, il punto di fine riga, da qualche parte, eccolo qua. Soprattutto il primo sarà forse un po' più difficile da riconoscere, ma non vi preoccupate più di tanto. Raccogliamo il filo e lo portiamo su e adesso, esattamente come prima, io faccio la fase di ritorno col secondo colore, che mi trovo però qui, senza averlo dovuto tagliare prima, ok? Me lo trovo già qui, pronto, e vado a fare la mia bella fase di ritorno. Ecco, attenzione, esattamente come prima, io mi fermo nella fase di ritorno quando ho 2 fili sull'uncinetto, 2 asole sull'uncinetto e vado a chiudere portandomi il mio primo filato. Allora, per non ingarbugliare i fili, in questo momento io porto il secondo filo un po' sul davanti, così non mi si ingarbuglia. Prendo il filato principale, ovvero il giallo, quello con cui lavoro i punti, e la fase di andata, lo porto avanti e chiudo il punto, chiudo la riga con esso. Ancora una volta sto attenta a creare, diciamo, una tensione giusta, quindi lo lascio un po' libero. E di nuovo, esattamente come prima, io vado a fare quel discorso di passare sopra e sotto i 2 fili che mi porto dietro. E ora ve lo faccio vedere in maniera un po' più veloce, così vi rendete anche conto di quanto sia tutto sommato semplice e automatico come movimento. Quindi qui adesso l'ho preso in mezzo. Allora, sopra, sotto, sopra, sotto, sopra, sotto, sopra, sotto, sopra, sotto, sopra, dov'è? Sotto e punto di fine riga. Che è un po' più complesso, forse dovrei studiarlo un po' meglio, il punto di fine riga per questa lavorazione, e facciamo il ritorno con il nostro colore a contrasto. Tiriamo un po' il filo per non sbagliare la tensione, ecco fatto. E ritorno. 2 asole sull'uncinetto, porto avanti il mio colore secondario, lo porto avanti, così non mi sta tra i piedi, e con il colore principale vado a chiudere la riga. Ecco qua, lo tiro un pochettino, faccio sempre in tempo a tirarlo poi, no? Se lo lascio lento. E di nuovo vado a fare la mia lavorazione che vi ho già mostrato
quindi sopra, magari me li prendo un attimo con le dita proprio, no? In modo da aiutarmi in questo movimento, sotto, sopra, sull'uncinetto, porto il secondo colore davanti per comodità e chiudo la riga con il primo in questo modo, lo slento un po', ecco, e poi riprendo la mia lavorazione. Ora, vi starete chiedendo come appare questa lavorazione sul retro, visto che mi porto dietro i fili di volta in volta. Ebbene, questo è il retro. Come vedete non ha problematiche particolari, ha un suo disegno, e vi dico anche che non è una lavorazione eccessivamente densa. Io vedo che è comunque la rigidità del campione è quella classica del tunisino, anzi, una cosa positiva è che, come vedete, sotto, pur usando il punto semplice, che è uno dei punti che si arrotola di più, la tendenza invece è diminuita in questo modo, ok? E come vedete io creo sul davanti il mio bellissimo effetto bicolore, e in questo modo però non ho fili da tagliare alla fine, e la chiusura del lavoro sarà quella classica. Se la voglio ottenere in giallo vado a chiudere il lavoro in maniera classica. Non so a questo punto se portando indietro entrambi i colori oppure no, si possono anche tagliare alla fine e poi alla fine sì, li posso fermare in maniera semplice, tanto si tratterà di 3 fili in tutto. Un'altra cosa importante da dire è che questo metodo ovviamente funziona con tutti i punti che voi vogliate creare, insomma. Forse con alcuni punti sarà un po' più difficoltoso il movimento del sopra-sotto. Per esempio avevo provato il punto rovescio e lì si crea un po' di problema, però è comunque fattibile. Il difetto maggiore di questa tecnica è uno e uno solo, secondo me, e cioè il fatto che si spreca un po' di filo, soprattutto se io vado a fare una lavorazione su piano più lunga di questo campione. Finché si tratta di una sciarpa, però, per esempio, secondo me il filato che si spreca portandolo, no, come in questo caso, no, portandolo da una parte all'altra, forse vale la pena comunque rispetto al doversi poi fermare e tirare dentro tutte le codine del lavoro, insomma, no? Certo, se vado a fare una maglia ci sarà abbastanza filo sprecato, però diciamo questo forse è l'unico difetto di questa lavorazione. Niente, io spero che questo metodo vi piaccia. Lasciatemi dei commenti e ditemi che cosa ne pensate, se avevate mai pensato ad una soluzione di questo tipo. E niente, io nel ringraziarvi per avermi seguito fino a qui, vi invito ad iscrivervi al mio canale, questo, e se volete vi invito ad andare a dare un'occhiata anche al mio primo canale, che è totalmente in inglese, però è già pieno di contenuti sia che riguardano l'uncinetto tunisino che altre lavorazioni molto interessanti. E quindi niente, questo è tutto per oggi e vi saluto, bye bye!